La voglio fare formale, Claudio D'Antonio, Bussola, San Felice, Circeo Purtroppo oggi ho fatto la marreggiata e quindi il locale estivo non riusciamo a vederlo però rientriamo in quello invernale, c'è tanta gente, mi sono entrato cerchiamo il patron di Sanolici, lo troveremo sono sicuro perché mi devo scusare, mi devo scusare perché all'inaugurazione non sono venuto, non va bene Grazie a tutti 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 Salutiamo lo staff che lavora costantemente per la riuscita di questo locale Sono bravissimi tutti quanti, pagherai il pegno e lo butteremo a mare, un saluto a Crazybox Io non so nuotare, perciò ti buttiamo a mare, grazie a tutti Grazie a tutti Ciao ragazzi Ragazzi è finito, è finito, è finito, è finito lo champagne Bussola Sanolici, buon, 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 bu